Non ho capito Eh, piacerebbe C'è il cane che mi guarda e vorrebbe venire qua Ok Sapete, fare questo lavoro non è malissimo Tutto altro Non è affatto male Ci sono soldi buoni Da imparare il panino Ora scimetto questo Il vino Formaggio Queste mani lezze Guarda che male Mamma mia Grazie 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 Il panino Un panino mega gigante Aspetta, a fare il muratore si lavora un po' nel sudice Ma anche a fare il giro del mondo a volte si mangia Se si dorme e si vive nel sudice Magari ora ho le mani sporche di legno, di terra Però quando viaggio in moto Magari ho le mani sporche di grasso, di benzina, di olio Non è che sia Basta stare un po' attenti E non esagerare E non esagerare 40 40 40 40 40 42 43 43 44 44 45 Buon appetito! Buon appetito!